Ti ho incoronato. Da quando ti ho sposato, ti ho incoronato di corna e adesso ti chiedo perdono. Commento. Non mi chiedere perdono, perché sono io che ho scelto di sposarti, mentre molti altri prima di me non lo hanno fatto. Anzi, sono io che ti ringrazio per essere stata il mio errore, di cui avevo assoluto bisogno, altrimenti non ti avrei scelta.